No, ti si è aperto l'occhio! Ma non c'è Cico! Ma su di chi? Ma non c'è Cico! Oddio mio! No! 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 La borra! No! Anna! Oddio mio! Ho rovesciato tutto! Anna! No! No! La borra! Oh no! No! C'è tutta la tastiera! Sulla sedia no! La tastiera è a posto! No! La sedia è nuova! Cazzo! Anna! Uno straccio bagnato! Uno straccio bagnato mi serve! Perché sennò qua rimane colloso come la gaborra! Non va bene! Pulisci! Pulisci! Corri Lion! Secondo me si pulisce tranquilli! Si si pulisce! Comunque Alex mi si era aperto l'occhio! Ma ha magliettato per giunta! Vai fuori! Mi taglio le sopracciglia se non sei te! No! L'ha detto! L'ha detto! Dai tutta la gaborra in giro! Anna uno straccio bagnato! Dai che si sta pregnando qui! Dai! Anna non può votare! Corriamolo! Corriamo! Tanto 60 secondi ti buttiamo fuori comunque! Non è vero! Oh no no dai! Ma come è successo? Come hai fatto? Raccontaci un po' la dicenda! Eh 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 eh! Aspetta eh! È terzo occhio! Che non si devono vedere le mutande un attimo eh! Ma! Eh eh! Aspettate! Così! Cosa sarà? Che sta succedendo? Dai zitto! Se al posto mio ci fossi te! Riderei io! Eh però lo sorrido io! Con l'asciutto! Con l'asciutto! Ok! Va bene eh! Lo... Lo... Eh! Aspettate! Non ridete! Tutto si è sistemato! Ma togli la testa! Non sta ridendo nessuno infatti! Ecco! Io sto ridendo di brutto un po'! Dai zitto! Per terra? È a posto! Per terra chi se ne frega! Mi siedo in terra io! Ma poi si appiccita! Ma no! Non è così colloso! Non è zuccherato! Dammi quello schifo! Ma era mio! Ormai è del pavimento! Non vuole di nuovo! Dai zitto te! Oh! Eh beh è stata un'avventura! Vabbè comunque abbiamo lottato! Perché vengo io a tagliarti! Guarda! Guarda! Chi era? Guardate! Era proprio lui! Terzo occhio! Chiudi bene la porta! Terzo occhio! Eh sì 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 sì! Anna? Non ce l'abbiamo! Non pervenuto! No è un problema! Oh devi andare nel gioco! Che cosa mi hai dato? Vai vai! Ma che un goccio d'acqua! Comunque mi hai portato sfiga e me l'allego al dito io eh! Ma chi io? No io! Cioè per colpa tua mi è caduta la borra! Sì ti ha fatto qualche maledizione strana! Qualche macumba strana! Una specie di macumba! Comunque non era zuccherato eh! Certo eh!